qui dove è? ecco attenzione che mi fai solletico ecco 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 accidente mi va un po' stretto e pure che ti devi mettere a piedi dopo l'incidente non ho fatto altro che vegetare è stato difficile accettare questa nuova realtà passato mesi a marcire su una monotrona ripensando all'incidente hai finito? ah si ma ho tenuto il calzaccio che ne sapevo? ah si togliamo queste calzacce ecco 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 dove stai? che ho freddo? è finito bene e come so? come so? divina merda non sapevo che quando avessi sbattuto la porta in faccia ma perché avrei dovuto? facciamo una bella coppia insieme ecco allora sto proprio bene? benissimo allora balliamo balliamo cosa è successo? ahahah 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 ma perché ma perché perché non sono venuto subito da te ho sprecato tutto questo tempo da solo Adelaide Adelaide ricordi ricordi quando mi dicevi che io ero l'unico uomo che li guardava negli occhi prima e dopo l'amore ecco che era la bambino bravo ecco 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 anche ecco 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 Sentiamo che sono scaddito, sentiamo che è scaddito. Potresti essere scaddito dentro, con un copone, con un copone. Torna il acertero fino, con un copone, una copone, senza scaddio. Passi a tu, passi a tu, passi a tu. E te che ne gli toci in. Alla, è scaddio. Alla, a scaddio. Alla, lascia. No, basta, basta. O pastò, o pastò, ne ci sono day. Caro, pastò, ci sono d'estiamo in. Ma se posso sapere che è successo? Ehm, ne vanno a cantare un po'. L'alphine. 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 Che vuoi?